Buonasera e benvenuti a Screenshot. Questa sera parliamo di comuni, di sindaci e della loro voglia di ripartenza, perché se è vero che le attività commerciali pian piano stanno ricominciando a risplendere, dall'altra parte è vero anche che ci sono tante attività che sono ancora chiuse e anche i comuni, anche i sindaci si trovano di fronte ad alcuni interrogativi. Noi oggi siamo in compagnia del presidente di ANCI FVG, l'associazione che riunisce i comuni, Dorino Favot, che è anche il primo cittadino di Prato di Pordenone, che ci ospita proprio qui nel suo ufficio in municipio. Allora, Presidente, grazie intanto per essere qui con noi oggi. Qual è la situazione ad oggi dei comuni del Friuli Venezia Giulia impegnati in questa lenta ripartenza? Ma intanto la ringrazio per questa opportunità. Certamente assieme a tutti gli altri sindaci del Friuli Venezia Giulia non vediamo l'ora che riparta tutto, perché far ripartire tutte le attività significa far ripartire un indotto economico importante, c'è un tessuto socio-economico che ritorna a rivivere e a riprendere vigore e si riprende la vita normale e ordinaria che da tanto abbiamo auspicato e che finalmente dovremmo riuscire ad arrivarci, ecco. I sindaci però hanno dei dubbi, insomma, sono alle prese con alcune speranze di riapertura che hanno, alcuni paletti che ancora ci sono e che non consentono forse di riuscire a programmare anche quella che sarà l'estate. In effetti sì, il problema si pone, è un problema organizzativo, ma è anche un problema che dipende un po' da quelle che sono le attuali normative. Pensiamo all'ultimo decreto legge piuttosto che al DPCM, dettano delle scadenze che sono piuttosto rigide rispetto alla ripartenza di determinati tipi di attività. Ora noi cosa abbiamo fatto come ANCI, soprattutto la settimana scorsa nell'ultimo esecutivo? Abbiamo un attimino affrontato il tema soprattutto dei mercatini, dei grandi eventi, delle fiere, di quelle situazioni un po' particolari che attirano effettivamente molta gente, ma che in questo momento sono ancora un po' al palo. E abbiamo così preso al volo questo grido di dolore da parte dell'associazione di categoria. Perché? Perché ci rendiamo molto conto di quello che è la situazione, perché fermando queste attività si ferma tutto un indotto, oltre che a creare danni alle varie imprese, per cui abbiamo chiesto a gran voce come ANCI a livello regionale che si frapponga poi a livello nazionale affinché ci sia una accelerata in queste riaperture, con tutta la gradualità e con tutti i protocolli della situazione. Avete ipotizzato anche dei tempi, insomma vi sono arrivate delle risposte o c'è ancora un grande punto di domanda? Ancora non abbiamo avuto delle risposte precise e da un lato lo posso anche comprendere proprio perché si vuole cercare di avere tutte le cautele possibili per evitare di ricadere un'ennesima volta in una ennesima ondata. Quindi il nostro è stato un evidenziare questa situazione, perché se da un lato ci teniamo tantissimo alla salute dei nostri concittadini, dall'altro ci teniamo tantissimo che regga il tessuto socio-economico. Ecco, questo vale immagino anche per quanto riguarda gli eventi, i grandi appuntamenti, insomma il pianificare l'estate all'interno dei comuni lo chiede il commercio, perché si sa i grandi eventi o gli eventi in città portano turisti, portano delle persone, gli affari cominciano a girare. Ecco, su questo? Su questo stiamo cercando di ragionare in maniera tale che si possa trovare delle soluzioni ottimali, del tipo al giorno d'oggi ci sono già delle attività che si possono effettuare. Pensiamo, non so, alle mostre, pensiamo all'apertura di determinate situazioni che prima erano totalmente chiuse, le palestre stesse, via discorrendo. Quindi il ragionamento che noi facciamo è quello di dire: cerchiamo di trovare dei protocolli, delle situazioni tali che rendano la possibilità di fruizione dei servizi nella maniera più sicura possibile, ma nello stesso tempo che si lasci ripartire appunto queste attività. Ecco, sul fronte delle casse comunali, come stanno gli enti locali del nostro territorio che sicuramente hanno dovuto fare i conti con una mancanza di tasse, di imposte, si sono visti sicuramente decurtare questa parte di bilancio molto importante, oltre ad aver dovuto tirar fuori anche soldi naturalmente per tamponare questa pandemia? Allora ci sono state delle voci di alcuni tipi di tasse che sono venute meno, ed è vero, effettivamente è così.
Però è anche altrettanto vero che ci sono state anche a favore nostro, quindi del mondo delle autonomie locali, dei ristori, sia da parte dello Stato, pensiamo una fra tutte può essere quella dei ristori sulla TOSAP, sull'occupazione degli spazi pubblici, piuttosto che i buoni spesa, ad esempio, per le famiglie in difficoltà, ma accanto a questo c'è stata anche una presa di posizione da parte proprio della nostra regione che ci ha aiutato ulteriormente a far fronte a tutto quello che era il tema, ad esempio, delle riduzioni delle entrate dovute alla tassa rifiuti per tutte le attività che hanno dovuto chiudere per molto molto tempo. Quindi da questo punto di vista possiamo dire che abbiamo avuto un'attenzione molto importante sia da parte dello Stato che dalla regione stessa. Ecco, per quanto riguarda anche l'ultimo decreto sostegni, anche lì ci dovrebbe essere una posta per gli enti locali. Sì, abbiamo avuto questo genere di indicazione che potrebbe tornare utile, se non altro per determinati tipi di spese che magari sono richieste dalla momentanea difficoltà oppure comunque dal problema dell'emergenza sanitaria. Si tratta poi di vedere in che termine vengono date, però ripeto, devo dire che c'è stata e credo che ci sia a tutt'oggi un'attenzione particolare proprio perché ci aiuta così a far fronte meglio a questi tipi di spese che sono assolutamente dovute da parte nostra. C'è qualche comune della nostra regione particolarmente in difficoltà, non magari per demeriti propri, ma proprio per la situazione che si è creata? Ma io direi di no, nel senso che comunque la situazione si è affrontata nel migliore dei modi, nel senso che sia le amministrazioni comunali, tutti i sindaci sono stati sempre tutti quanti sul pezzo in ogni situazione che andava a delinearsi mano a mano. Quindi da questo punto di vista non posso che essere soddisfatto di questa presa di posizione, di questa determinazione, di questo mettersi in gioco continuamente per aiutare la propria popolazione. Quindi questo dal punto di vista delle amministrazioni. Dal punto di vista delle organizzazioni, delle strutture amministrative, devo dire che in questo periodo di emergenza sanitaria c'è stata proprio l'occasione per rivedere le modalità organizzative, perché si è visto che ovviamente dotandosi delle opportune strumentazioni e soprattutto collegamenti, si poteva proprio organizzare il lavoro in alternanza tra la presenza e lo smart working. Questo potrebbe determinare da un certo punto di vista, da un lato un cambio di mentalità, un cambio di cultura dal punto di vista lavoristico, ma nello stesso tempo anche una visione diversa del futuro. Perché no? Perché io dico che se è vero da un lato ci sono dei servizi nei vari comuni che hanno bisogno della presenza e ci deve essere la presenza della persona continuativamente che dà la risposta al pubblico che si reca presso gli uffici, dall'altro ci possono essere tutta una serie di attività di back office che possono essere tranquillamente organizzate ed effettuate anche da remoto. Quindi diciamo che questo può essere anche un salto in avanti da un punto di vista qualitativo, sia del lavoro e sia anche della mobilità, dell'abitare, dei centri urbani, dei territori che si organizzano in maniera diversa e magari potrebbero anche un domani essere meno congestionati negli orari di punta, per esempio. E quindi voglio dire, si creano tutta una serie di effetti positivi concatenati che possono risultare anche in un'ottica di PNRR, visto che se ne parla tantissimo in questo periodo, di visione del futuro. Certo, e anche lo smart working insomma, ha i suoi lati positivi. PNR l'ha citato lei adesso, avete avuto un incontro, video incontro, guarda caso, con gli assessori regionali Zilli e Roberti proprio su questo. Se può spiegare che cos'è il PNR e che cosa è emerso da questo incontro. Il PNRR è il Piano Nazionale di Ripartenza e Resilienza, che ovviamente è nazionale ed è quel famoso documento che il Presidente del Consiglio dei Ministri ha presentato pochi giorni fa in sede di Unione Europea. È chiaro che un piano di questa vastità, che è stato paragonato a quei piani che venivano fatti nei dopoguerra, no? Per fare ripartire, no? Un po' tutto il sistema,
appunto è un piano talmente grande che se non viene redistribuito nella maniera corretta da Stato a regioni, da regioni a enti territoriali, si rischia di scrivere, di dire e di fare delle cose che non necessariamente o non automaticamente possano avere un effetto positivo sui singoli territori. Ed è qui il tema un po' che si gioca tra ANCI e l'amministrazione regionale, e da questo punto di vista abbiamo potuto apprezzare proprio questa sensibilità da parte sia dall'assessore Zilli, che è l'assessore preposto, ma anche l'assessore alle autonomie Roberti, che hanno colto subito al volo questa nostra richiesta di poter partecipare a questo tavolo proprio per far sì che tutto ciò che viene poi sviluppato all'interno delle schede regionali del PNRR possa avere una ricaduta positiva anche sui singoli territori dei comuni. Parliamo di risorse sicuramente importanti e di progetti anche importanti che poi riguardano ogni comune. Ecco, come si potrà andare a caccia di queste risorse e riuscire a dividersele in modo da accontentare tutti? Ma io credo che non sia una questione di semplice divisione tra territori, perché ci sono dei temi che sono talmente trasversali che o hanno un effetto di ricaduta positiva ad ampio spettro, oppure c'è qualcosa che forse non torna. Allora, al di là dei temi magari di certi tipi di interventi, di infrastrutture, di cose molto particolari, però ci sono la maggior parte dei temi che sono trasversali. Pensiamo uno fra tutti, ed è il tasto su cui abbiamo insistito e continuiamo ad insistere da diverso tempo, che è quello proprio di far sì che ci sia una rete digitale tale per cui la banda larga non sia una richiesta che viene fatta da qualche territorio, ma possa essere alla portata di tutti. Questo cosa significa tradotto in soldoni? Significa che c'è un beneficio, prima di tutto per noi amministrazioni, che riusciamo a dare dei servizi anche proprio a livello informatizzato, quindi si torna un po' anche al discorso di prima, ma anche nei rapporti con l'utenza stessa ovviamente. Ma dall'altro c'è tutto il tema delle imprese, dei liberi cittadini, dei liberi professionisti che ne traggono beneficio, perché voi capite, se oramai tutto ciò che gira a livello anche promozionale, pubblicitario, per promuovere un prodotto di un'azienda piuttosto che un servizio, se c'è la funzionalità del digitale, questo vuol dire avere una risposta appropriata a quelle che sono le richieste rispetto ai prodotti e ai servizi che vengono offerti. Grazie mille allora al sindaco Dorino Favot, presidente di ANCI FVG. Ci fermiamo un attimo per la pubblicità, poi torniamo a parlare di questi argomenti con un sindaco. A tra poco. E per questa seconda parte di Screenshot ci siamo spostati a Pordenone, siamo in compagnia del sindaco Alessandro Ciriani e continuiamo a parlare di quella che è la ricaduta del Covid sui comuni e del fatto che le riaperture possono portare un beneficio sociale, culturale, ma sicuramente anche dal punto di vista economico. Intanto, sindaco, la situazione del comune di Pordenone qual è? Ma diciamo che questo territorio è sicuramente fortunato se lo paragoniamo ad altri territori, nel senso che il sistema manifatturiero, spina dorsale della nostra economia, ha retto anche durante la pandemia. Il vero problema è quello del settore terziario, del commercio, dei pubblici esercizi, che hanno sofferto moltissimo. Hanno sofferto soprattutto del fatto che oltre alla pandemia e alle chiusure, tutte le attività sono state sospese, quindi anche quelle turistiche, quelle di attrazione dei cittadini. Proprio ieri ho fatto un giro di ricognizione tra alcuni operatori, sono tutti carichi però di entusiasmo e di fiducia. Devo dire che non è retorica, qui il virus ha colpito pesante come il resto d'Italia, ma il gene friulano, quello di voler ripartire, di voler ribloccarsi le maniche, è ancora molto presente, per cui c'è grande aspettativa. Molti si auspicano, come lo faccio anch'io del resto, che molto presto queste misure restrittive, forse anche troppo restrittive, alcune volte cervellotiche, possano essere presto rimpiazzate da misure che consentano di riattivare gli eventi, le manifestazioni, i concerti, la cultura e conseguentemente anche al grande pubblico di poter godere delle bellezze della città, di sedersi a un tavolino, di bere un caffè, mangiare un gelato, non solamente all'aperto ma anche al chiuso, perché il tempo non è dalla nostra parte.
Ecco, per quanto riguarda le riaperture, intanto abbiamo visto dei segnali positivi qui a Pordenone per quanto riguarda la cultura, il teatro, le mostre, insomma si sta ricominciando a tornare a una certa normalità da quel punto di vista. C'è un grande desiderio, direi che è un plebiscito di libertà, tutte le strutture culturali, tutte le centrali culturali, il mondo sportivo, quello associazionistico, quello del commercio sta scalpitando, non vede l'ora di poter far tornare la città a brillare come un tempo. Questa però è anche la dimostrazione che godiamo di un tessuto culturale, di iniziative, di festival molto ricco. È chiaro però che fino adesso c'è l'entusiasmo, poi ci si scontra con l'operatività, con la declinazione operativa di questi eventi che soggiacciono ancora di DPCM che sono estremamente restrittivi. Considerate che anche tutta la calendarizzazione di manifestazioni e di iniziative, che sono un po' lo specchio di questa vitalità, è di fatto sospeso. Il Comune ha previsto di partire prima di fine giugno con un calendario molto ricco di manifestazioni, ma è chiaro che i costi e l'organizzazione cambia dipendentemente dalle maglie più o meno strette che i decreti mettono. Quindi tutti speriamo, ripeto, di poter archiviare al più presto la pratica Covid e di poter tornare, come magari in questa piazza, a poter vedere tanta gente a godere musica, teatro, spettacolo, poesia. Ecco, il Covid ha sicuramente fermato molte attività, questo significa anche tasse, molte tasse imposte voi le avete sospese, ma questo significa meno entrate per il Comune che pur ha dovuto far fronte a delle spese impreviste. Qual è la situazione delle casse del Comune di Pordenone oggi? Ma guardi, noi dobbiamo ringraziare il fatto di aver avuto una gestione, qui voglio ringraziare in particolare i nostri uffici, l'assessore Bunic, una gestione virtuosa dei soldi pubblici e delle entrate dei cittadini. Noi a pandemia appena iniziata abbiamo subito fatto il cosiddetto crash test, l'abbiamo chiamato, cioè un bilancio di guerra per tagliare tutto ciò che era tagliabile e mettere a disposizione dei cittadini le risorse indispensabili per affrontare la pandemia e dall'altro lato calcolare la mancata entrate legate al fatto che i cittadini ovviamente avevano meno soldi in tasca. Dopo è arrivato l'intervento dello Stato, è arrivato dopo, in ogni caso 1,5 milioni di euro di entrate proprie dell'ente di parte corrente, quindi soldi preziosissimi, sono stati lasciati sul tappeto. Al di là di questo continuiamo su questa linea, e cioè da un lato da una gestione equa, intelligente delle risorse per mettere a disposizione ora un po' meno del comparto commercio, un po' di più sulle politiche sociali, perché? Perché purtroppo abbiamo registrato un'impennata di famiglie che non sono alla fame, ma che iniziano ad avere qualche contraccolpo per mettere insieme il pranzo e la cena, per mandare i figli a scuola, quindi le richieste sociali sono aumentate e vedremo cosa capiterà anche nei mesi successivi. Ripeto, la nostra fortuna però è che accanto agli interventi dello Stato e della Regione c'è soprattutto un sistema imprenditoriale ancora molto robusto che fa da agente che assorbe i contraccolpi occupazionali, che garantisce ricchezza, a cui si aggiungono però i problemi che leggiamo sui giornali, il ritardo nelle materie prime, l'aumento delle materie prime, le difficoltà di produzione. Però abbiamo passato anche periodi peggiori, le crisi finanziarie degli anni precedenti, quindi tutto sommato sono abbastanza fiducioso. Ecco, un ritorno alla normalità è rappresentato anche dal fatto dal ritorno dei dipendenti negli uffici con questo minore utilizzo dello smart working e forse anche una risposta maggiore da dare ai cittadini, perché sicuramente con meno persone al lavoro anche la possibilità di dare risposte è venuta ovviamente meno. Guarda, io non sono un grande tifoso dello smart working per una serie di ragioni. La prima è che è verissimo, si può lavorare bene da casa, ma abbiamo notato proprio durante il lockdown ci sono alcune pratiche, alcuni progetti, alcuni servizi che per essere ideati e poi concretizzati hanno bisogno anche del rapporto fisico. Questo mi è costato il Covid, perché nelle riunioni durante il lockdown alla fine me lo sono preso anch'io, me lo sono preso in municipio. E l'altro aspetto è che questa pratica molto futurista del lavoro da casa, indipendentemente dai luoghi fisici in cui si lavora, rischia anche di desertificare, di cambiare radicalmente i nostri atteggiamenti, significherebbe non avere più negozi, non avere più attività, neppure più relazioni. Quindi le cose vanno utilizzate con grano salis, con intelligenza, con equilibrio. Va bene aver paura della pandemia, ma appena questa avrà allentato la mossa, credo che un ritorno a quelle che sono le nostre abitudini, ad uno stile di vita normale, ordinario, quotidiano, sarà assolutamente indispensabile per il bene nostro, per le relazioni che dobbiamo tessere con gli altri cittadini e anche per il bene della nostra economia. Ecco, per quanto riguarda appunto l'economia, il decreto sostegni dovrebbe prevedere anche una posta di ristoro per i comuni, ecco, si sa qualcosa per quanto riguarda Pordenone? No, non abbiamo ancora ricevuto notizie certe, però lo aspettiamo come il pane, perché accanto alle misure che abbiamo messo in campo e accanto al ribustimento delle politiche sociali, dei sussidi, degli aiuti alle famiglie in difficoltà, accanto all'azzeramento di alcune imposte come la COSAP, al dimezzamento della Tari, è chiaro che se non arrivano aiuti da parte degli enti sovraordinati un comune fa fatica. Io spiego spesso ai cittadini che tagliare le tasse sì è facile, ma un comune non fa le leggi, spesso è un esattore per conto dello Stato, quindi raccoglie le tasse, una parte
le gira a Roma e senza quei soldi, fatto 100 quello che raccogliamo, non si possono garantire la raccolta dei rifiuti, i servizi sociali, i servizi essenziali della città, l'illuminazione pubblica, i vigili, eccetera, eccetera, eccetera. Per di più in un momento come questo occorre che gli enti locali abbiano una spinta in più, occorre che riallenino, rieducano i cittadini allo stare insieme, al vivere la città, a godere dei servizi e delle bellezze che la città offre. Per fare questo però sicuramente c'è l'intraprendenza del mondo associativo, ma serve anche un aiuto da parte dell'ente pubblico. Quindi abbiamo bisogno di queste risorse per consentire di recuperare il tempo perduto e di avere le performance che avevamo nel 2019. Ecco, le vaccinazioni sono partite, stanno proseguendo, all'inizio un po' lentamente, adesso hanno decisamente accelerato. Lei crede che queste più la bella stagione ci possano mettere al riparo, visto che ad oggi i dati sono assolutamente ottimi per il Friuli Venezia Giulia, si intravede addirittura l'ipotesi di zona bianca? Pordenone ha avuto da sempre dei dati sotto la media della regione, quindi vuol dire che i cittadini si sono comportati bene. La prudenza che ha caratterizzato questa comunità accanto all'incremento della vaccinazione credo che ci possa portare in prospettiva ad avere periodi decisamente migliori, anche perché non fosse così dovremmo iniziare a preoccuparci. Ma non è una preoccupazione legata al ritorno del fiamme del Covid, quanto al rallentamento delle vaccinazioni, all'approvvigionamento dei vaccini indispensabili. Però stiamo notando un progressivo miglioramento, anche all'ampliarsi dei luoghi vaccinali all'interno delle aziende, i poli vaccinali nell'Interporto piuttosto che in altre zone della nostra provincia, la garanzia che viene data al polo vaccinale della fiera, e quindi secondo me potremo passare un'estate più tranquilla, fermo restando che le precauzioni probabilmente ce le porteremo dietro fino alla fine dell'anno, ma una cosa è vivere in una città spettrale sostanzialmente inanimata, un'altra magari portare la mascherina e forse tra qualche mese no, però ripeto, poter beneficiare delle tante opportunità che Pordenone offre. Si intravede insomma la luce in fondo al tunnel? Ma secondo me sì, me lo auguro davvero, insomma. Poi del resto è importante, ma non per Telefriuli sicuramente, ma anche per gli organi di informazione, di cominciare a diluire questa informazione che talvolta preoccupa eccessivamente i nostri cittadini. Io mi ricordo che in un certo periodo si pubblicavano il numero dei morti e dei contagiati, non si pubblicava il numero dei guariti. Adesso francamente dobbiamo incominciare a dire che questa è stata una bruttissima esperienza che ci ha insegnato, forse ci ha insegnato anche molto, però dobbiamo cominciare lentamente a metterla in soffitta e iniziare a pensare, come per il terremoto, come ricostruire il nostro territorio, dal punto di vista sociale, dal punto di vista morale e anche dal punto di vista economico. A inizio settimana prossima si dovrebbe decidere il Comitato Tecnico Scientifico del Governo per quanto riguarda il coprifuoco, insomma alle 22 è superato, forse alle 23, forse abolirlo, insomma anche per un segnale per le attività commerciali, per il turismo della nostra regione. So che lei da sempre è stato un po' contrario al coprifuoco, anche il termine. Uno Stato serio pone delle regole, deve farle rispettare. Se ci sono le regole il coprifuoco non ha senso. E in questo caso mi sento molto vicino da una persona che ha delle idee molto distanti dalle mie, come il filosofo e politologo Massimo Cacciari. E cioè il virus è pericoloso per il distanziamento ma non ha l'orologio. E quindi non è che ci si contagia di più alle 10 di sera o a mezzanotte. Questo non ha alcun senso ed è castrante nei confronti delle attività delle nostre città, le quali sono costrette a lavorare solamente all'aperto anche in caso di pioggia, e soprattutto per le attività di carattere turistico. Sarebbe impensabile richiamare gente che viene dalla Germania e dall'Austria a Pordenone quando alle 10 dovrebbero rincasare. Quindi mi auguro che ci sia questo senso di responsabilità nel dire facciamo pure i controlli, siamo anche severi nel farli, possiamo combinare sanzioni pesanti se qualcuno non lo rispetta, ma il coprifuoco non ha davvero senso. Grazie allora al sindaco di Pordenone Alessandro Ciriani, finisce qui questa portata di Screenshot, l'appuntamento è come sempre per domani sera.